parole gentili grazie scusa per favore che magnifiche parole se le metti pure insieme ad azioni che fan bene a un sorriso a una carezza questa è vera gentilezza mi permette faccia pure le dispiace no è un piacere poche semplici parole che alla bocca porta il cuore vedrai è facile impararle fanne uso in quantità a chiunque tu puoi darle per portare serenità